Eccoci ancora un po' più vicini, questo mare è il mare della mia terra, è come i salmoni che esalgono la corrente per arrivare alle loro origini e qui oggi siamo in Sicilia a goderci non solo i colori ma l'odore del mare, l'odore del mare quando è pulito è veramente favoloso